C'era una volta una principessa che si chiamava Francesca e una strega che si chiamava Marilena. Un giorno la strega chiese alla principessa Francesca di andare a pulire la stanza reale. Dopo due giorni di pulizie la principessa ne aveva abbastanza e scappò. Dopo un giorno di cammino vide un castello bellissimo. Vi entrò e incontrò un principe. Organizzarono un ballo e dopo aver ballato bevero il punch. E nacque l'amore e vissero felici e contenti.